pezzo di fuoco che si levasse al più fulgido cielo dell'immaginazione. Geniale! Bellissimo! Perfetto! Allora... avere una musa di fuoco... immaginazione... Ah! E questa ce l'ho! Ma poi che cosa potrei ancora scrivere? Mi serve un prologo che sia il prologo dei prologhi. Un prologo che vada bene per ogni epoca. Un prologo che vada bene per ogni testo. Un prologo che vada bene. Che vada bene per ogni tempo, per ogni spazio. Un prologo che fa. Ma siete già qua? Scusate, ero intento a... non importa. Improvvisiamo. Benvenuti! So che siete venuti da molto lontano e so anche che il vostro desiderio di ascoltare questa nostra storia è impellente. Siete curiosi, eh? Lo capisco. Ma concedetemi solo un minuto per solleticare giusto un po' la vostra curiosità. Un sentimento per palcoscenico. Delle innamorate come attrici e degli astanti che assistono all'inevitabile corso degli eventi. Così questa inclinazione appassionata, impulsiva ed esclusiva tra persone che è l'amore, dedito a garantire una reciproca felicità, in men che non si dica, si trasforma in... tormento, ossessione, tristezza, follia. Ma perdonate, gentili signori, le basse e pedestri menti che hanno l'ardire di voler rappresentare su questo indegno tavolato un argomento così grande. Questo palcoscenico può forse contenere l'irrazionalità del cuore? Possiamo forse far entrare in questo cerchio di legno le farfalle nello stomaco? O portare sufficienti parole per raccontare cosa succede quando il tuo cuore si accende per un niente? O quando va in frantumi, improvvisamente? Dunque, perdonate. E lasciate che noi zeri, in questo grande conto, mettiamo in moto la vostra immaginazione, poiché sarà lei da ora di equipaggiare le nostre innamorate, a condurle di qua, di là, saltando nel tempo, condensando le ardenti avventure amorose di molti anni nel volgere di una clessidra. E a questo fine, accoglietemi come coro di questa storia, coro che a mo' di prologo implora a voi molta pazienza, affinché ascoltiate e siate indulgenti col nostro spettacolo! Thank you.
rifiuta anche il tuo stesso nome. O se non vuoi farlo, almeno giura davanti e io non sarò più una Capelletti. Soltanto il tuo nome, mio nemico. Tu sei tu e non un Montecchi. Che cos'è un Montecchi? Non è una mano, non è un piede, non è un braccio. Non è una faccia. Non è la parte del corpo di un uomo. Oh, Romeo, cambia nome! E per quel nome che non è parte di te, ti do il cambio a me stessa. Ti prendo in parola. Chi sei tu che, nascosto fra le tenebre, cerchi di confondere le mie intenzioni? Romeo? No, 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 non sono, se questo ti dispiace. Ma come sei giunto fin qui? E dimmi, perché le nostre mura sono alte ed impervie? Ti ammazzano se ti fanno qui. Con le ali dell'amore ho volato oltre le mura. Perché non si possono mettere limiti all'amore. E quello che amore vuole, amore osa. Perciò i tuoi parenti non mi spaventano. Non vuoi vedere nulla al mondo che devo essere qui. Ormai è quella notte che mi protegge. Ma se tu non mi ami, lascia pure che mi trovino. Preferirei morire per mano loro piuttosto che continuare a vivere senza il tuo amore. Se non avessi sul viso la maschera della notte, un virginale al sole mi dipingerebbe le guance, per quel che mi hai sentito dichiarare. Io vorrei rispettare le forme, vorrei rinnegare ciò che ho detto, ma... Vabbè, dimmi, mi ami davvero? So che direi di sì. E anche se ci rimasti potresti mentire. Perciò, mio caro Romeo, se mi ami, dillo sinceramente. Per la venerabile luna, oh, io giuro! Non giurare sulla luna, quella bugiarda incostante che girando cambia faccia ogni mese. Anche il così il tuo amore sarebbe cambiato. E allora su cosa dovrei giurare? Non giurare affatto. O se non vuoi giurare, giura su te stesso che sei il dio della mia adorazione e io ti crederò. Oh, non giurare! La gioia che provo non è la gioia di cui questa nostra unione di stanotte. È avventata, sconsiderata. Arriva come un lampo che si è già spento prima che uno l'abbia visto. Amore, buonanotte. Questo so più di te. Se per calore dell'estate forse sarà un bel giorno. Buonanotte. Giulietta! Arrivo! Buonanotte! Giulietta! Arrivo! Buonanotte! Giulietta! Arrivo! Dov'è la Venia, eh?
So che fuggi da qua. Basta, vattene via, smettila di seguirmi. Io non ti amo e non potrò mai amarti. Ed è per questo che ti amo sempre di più. Sono il tuo cane fedele, Demetrio. E più mi bastoni, più mi affeziono a te. Percuotimi, respingimi o abbandoni. Ma concedimi anche se indegna di seguirti. Quale posto più basso del tuo cuore potrei chiederti che di essere trattata come il tuo cane? Ma se mi sento male solo a guardarti. Mi sento male solo a non guardarci. Ascoltami bene, Tu hai compromesso troppo la tua sicurezza e il tuo pudore affidandoti ai trabocchetti della notte e di uno che non ti ha. Dovresti fare molta attenzione. La tua virtù è la mia protezione. Perché non è più notte quando vedo il tuo volto? Quindi in questo momento non mi sembra che sia notte. E neanche che in questo bosco mi manchi compagnia. Perché tu vali per me come il mondo intero! Fuggo da te. Mi nascondo nel bosco e ti lascio in balia di qualche belva feroce, La più feroce non ha il cuore che tu! Scappa dove vuoi! La storia sarà rovesciata. Apollo fugge e Daphne gli dà la caccia. La colombella insegue il falco e... Non c'è dato combattere per amore come l'uomo può fare. Dovremmo essere corteggiate. Non siamo nate per corteggiare. Ma io ti seguirò. E l'inferno sarà il cielo per me. Se potrò, morrò per mano dell'uomo canelo. Aspetta, Demetrio! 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 Lasciatemi scegliere. In questo modo, senza poter far nulla, sono messo alla tortura. Come dite, messa alla tortura. Confessate quindi che il tradimento fa parte di voi. No, nessun tradimento. Se non quello del timore di non poter godere del mio amore. Sì, ma temo che parliate come sotto tortura, come qualcuno costretto a dire qualsiasi cosa. Promettetemi la vita e confesserò la verità. Ebbene, confessa e vivi. Confessa e ama. Ma lasciatemi andare incontro alla mia sorte e agli scrigni adesso. Attento, io voglio dentro uno di essi. Back to no words can
Fumo d'inferno avvolgiti, perché il mio coltello acuminato non veda la ferita che fa, né il cielo attraverso la colpe del buio si affacci per gridare ferma, ferma! Vieni, mio carissimo. Affinché io possa versare il mio coraggio nel tuo cuore. E domare, col valore della mia lingua, tutto ciò che ti tiene lontano dalla corona. Le tue lettere mi hanno trasportato lontano da questo ignaro presente. E ora vedo il futuro in un istante. Mio carissimo Andrea, Duncan arriverà stasera e domani se ne andrà. O che sole non veda mai quel domani. Allora sarebbe bene farlo subito. Se tutto fosse fatto una volta fatto, allora sarebbe bene farlo subito. Se tutto fosse fatto una volta fatto, allora sarebbe bene farlo solo. Se tutto fosse fatto, se tutto fosse fatto, se tutto fosse perché ti chiudo dalla stanza?
Non dobbiamo andare oltre in questa impresa. Era dunque ubriaca la speranza di cui sei vestito. Se la sopita della pallida si sveglia rinnegando ciò che aveva scelto in libertà. Bene. D'ora in poi considererò così anche il futuro. Da un lato vuoi avere ciò che consideri l'ornamento della vita, e dall'altro vuoi continuare a vivere vigliacco, lasciando che il nuovo sì, corretto. Ti prego. Io oso fare tutto ciò che può essere degno di un uomo. Chi osa di più non lo è. Quale bestia fu allora quella che ti induce a svelarmi questo piano? Quando vuoi realizzarlo, allora sì di un uomo. Se dovessimo fallire? Come fallire? Mio carissimo amore, se stringerai le corde del tuo coraggio noi non falliremo. Quando Duncan dormirà, io ingozzerò talmente tanto di vino e cibo le sue guardie del corpo che la memoria, custode del cervello, sarà una nebbia. E recita con la ragione insieme che ce l'hanno. Quando le loro pure già ce l'hanno in un sonno profondo, che cosa? Tu ed io non potremo compiere sull'indifeso Duncan. Oppure versare sotto le spugne delle sue guardie la colpa della nostra uccisione. È deciso. Solo quella nostra. Adesso sta a voi decidere cosa fare di noi, se tenerci qui confinati o mandarci a casa. Non lasciateci stare su questo palco nudo, ma scioglieteci da ogni legame. Con mani generose, il vostro fiato gentile colmi le nostre vele, affinché non affondi il nostro progetto, che era quello di dare piacere. Ora ci mancano spiriti da comandare. Ci manca arte con cui incantare. E così la nostra fede può essere solo la disperazione. A meno che non veniamo salvati da quella preghiera che va tanto a fondo da vincere la pietà e liberarci dal peccato. Come voi implorate il perdono per ogni vostra colpa, così l'indulgenza vostra metta noi in libertà.